Senti, vai a me per finire il mio papà. Senti, vai a me per finire il mio papà. Senti, vai a me per finire il mio papà. Senti, vai a me per finire il mio papà. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Ruota da 61, ruota da 50, ruota da 35, 25. Cannoni 35, 35, 50. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie. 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 Grazie.